Corasti, cancelli Quarti non la dà Perché ogni volta che veniamo qua e guardi là? Perché penso che Sigordo Scott mi era cascato male da morto Io sto con quei bravi ragazzi adesso Ah Mario, ma l'appuntamento non è là a piazzare Garibaldi Scusa ma Carlo Ma scusa sì, fai sempre così Ma guarda, ma non vuoi fare ferita con me? Sto a guardare là, no Penso che Sigordo Scott mi era cascato male Sto con quei bravi ragazzi Questo è un amico mio Raccontagli a lui sta storia di Gordo Scott Ma non la ricontagli? No, stai ricontagli Questa è Pugge, dai raccontagli Stavo a fare un film e si chiamava Buffalo Bill E non lo doveva fare ferita E eravamo io a Gordo Scott i protagonisti Tutti i giorni che erano a scassolta Durava 15 giorni E tutte le sere non la fanno la doccia Mi trovavo i ritmi di braccia Dico sai, ho detto Ma questo mi menace per davvero Tu hai sai, devo ricontarlo Mi menace per davvero questo Ah, c'è sosta Se può fare botte io sto qua Grazie a tutti Grazie a tutti